Mi piace questo e un po' tutto da sotto, da solo di là, va, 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 continuo ad oledo. Dai, hai l'occhio che c'è un po' di riuscita, se ti interrata, se ti salva, affracci in via, auto, minimo, auto, auto, letto. Mi devi chiamare, devi aspettarti le cose, che ti aspetti adesso? La bomba è l'acqua. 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 100, 100. Poi la bomba è l'acqua. 50. 30. 10. Stacca la autopilota. L'autopilota! L'autopilota! 250. Stacca la autopilota. 100. Bolli. 40. 14. 25. 21. 15. 26. 22. 24. 22. 23. 23. relax